Eder Parisi e Madonna, non meglio io, invecchiata senza chirurgia. Che Eder Parisi non le mandi mai a dire, e cosa risaputa. La, ex, showgirl più amata d'Italia. Dai suoi account social lancia ormai strali al mondo intero. Dalla Cuccarini ai Provax. Dal governo italiano a quello di Hong Kong, dal premio Nobel al ristoratore sotto casa. Il suo account Instagram è diventato la cassa mediatica del suo pensiero. E capita così che anche nella Fire Madonna. Montato in maniera esponenziale in questi giorni, da noi passato un po' inosservato causa Sanremo. Ovvero la sua apparizione ai grammi con i connotati deformati dal Botox, e noi che pensavamo fossero filtri di Instagram. Eder ha detto la sua. Perché vuole il destino che siano italo-americane entrambe. Quasi coetanee, classe 1960 Eder, 1958 Madonna, ballerine bravissime, icone di una generazione ma invecchiate in maniera totalmente diversa. L'una strenua sostenitrice della natura che deve fare il suo corso, l'altra aggrappata in maniera ormai quasi commuovente da madonnara non posso dire patetica all'immagine di un tempo. I tuoi boi giovanissimi, il bisogno di continuare a scioccare con pose emise sfacciatamente sexy. Anche a 60 anni, ne sono la dimostrazione. E così Eder ha semplicemente pubblicato sul suo profilo due foto di loro due. Oggi, è scritto accanto, lasciarsi invecchiare con grazia è molto più bello della chirurgia plastica. Madonna 64, miself 63 vero che è madonna, ha quasi 60 anni, si cimenta in un nuovo tour mondiale per celebrare i suoi 40 anni di carriera. Botox o non Botox, capeau alla regina del pop. Ma da fonu, si acum rap-o-i moda ormai, nu așa-i. Si zici ca stom ford, la cum mă comport, in treaba asta nu-i loc de confort, rigor si-o mor tot. Sunt un crucișetor, lansand rachete aerosol, inca de cand el era broke si se uza de aerosol. De cand avea mall, de cand nu stiai ce-i un niscol, de cand ascultam gangsta rapper, baza pe pistol. Daca nu intelegi textul, suna-o pe Irina Nistor, va intalni-ti in tristor, la zero grade viscol. Nu tac nici stins mort, o sa ma auzi prin sol, transpir hip-hop prin pori. Bile mari din tor, ca știi ca dupa trimi ciocan umane, înspre cer si dau jos carul mare, astrologia treaba ca...